mio canale. Allora, oggi facciamo un'altra carrellata di prodotti terminati perché veramente ho un sacco pieno di prodotti da farvi vedere. Questi sono soltanto una parte, ma siccome veramente non so più dove metterli, ho detto meglio che inizio a farvi vedere così posso buttare tutto. E come al solito saranno detersivi, qualcosina beauty, insomma andiamo subito a vederli. Inizio subito con i prodotti per la lavatrice. Parto da questo che è Omino Bianco Candeggina Delicata. Allora, io questo lo uso tantissimo, ormai da tantissimo tempo. Tanti anni fa usavo l'Ace Candeggina quella appunto delicata, e invece da tanto tempo ho scoperto questo e mi piace molto di più perché ha un profumo pazzesco, ha un profumo che sembra tipo un profumo da uomo, mi piace tantissimo. È veramente un profumo buonissimo che a me ricordano i profumi da uomo, ma comunque è un profumo di fresco, pulito. Oltre al profumo mi piace tanto anche come qualità perché va davvero a smacchiare rispettando comunque i tessuti, i colori. Non ho avuto mai nessun tipo di problema e i capi vengono davvero puliti bene, quindi ve lo straconsiglio. Allora, un altro prodotto sempre per la lavatrice è questo, che è un ammorbidente Mon Amour. Sapete che a me Mon Amour piace tantissimo, veramente vado pazza per il Mon Amour. Di solito ho sempre preso quello col tappo azzurro che mi piace veramente tanto. Questa volta ho provato oro e argan, sono 45 lavaggi e anche questo è davvero buono. Ha una profumazione molto dolce. Sinceramente non saprei dirvi quale tra i due insomma preferisco, quale mi piacciono di più, perché sono ottimi entrambi, perché questo appunto ha una profumazione più dolciastra, l'altro invece, quello col tappo blu, ha una profumazione che ricorda proprio, cioè ha il classico profumo di pulito secondo me, però sono veramente ottimi entrambi. Ultima cosa per la lavatrice sono queste caps della Dixan, che appunto sono Dixan Duo Caps. Allora, mi ci trovo molto bene, diciamo che io preferisco comunque i detersivi liquidi, perché per esempio prima usavo sempre il Dash, sempre fatto in caps, ma ho avuto veramente spesso e volentieri il problema che non si scioglievano bene, quindi dovevo rifare il lavaggio, tant'è che ho ancora la confezione da finire, non vi dico da quanto, perché proprio mi sforzo di usarne una ogni tanto per poterlo finire, ma ecco, mi capita veramente spesso. E non è solo con quella confezione, perché all'inizio ho pensato magari alla confezione difettata, però mi è capitato con diverse confezioni, quindi a meno che le becco tutte io quelle difettate. E invece avevo questo, che anche questo ce l'avevo da una miriade di tempo, però anche questo, col fatto che preferisco appunto che per abitudine uso quelli insomma liquidi, lo avevo lasciato lì, quindi adesso l'ho finito. E niente, sinceramente a me, differenza dell'altro appunto, mi trovo meglio perché questo non ho avuto mai il problema che non si sono sciolte, profumano abbastanza il bucato, lavano bene, quindi sinceramente nulla di male. Si sente abbastanza il profumo del bucato, però non è paragonabile con altri detersivi che sto utilizzando, perché quelli profumano decisamente di più, però comunque non è affatto male. E quindi niente, passiamo alla pulizia. Allora, ho terminato questo qua, il Viacal, questo è il igienizzante, quindi che oltre a rimuovere il calcare rimuove anche tutti i batteri. E niente, io il Viacal mi trovo sempre bene, mi piace un sacco, anche perché poi questa formula qua così in spray è veramente tanto comoda. E niente, quindi appunto a me i Viacal piacciono, generalmente prendevo quello classico, insomma. Questo tutto sommato, col fatto che igienizza anche, non è male. Sulla parte igienizzante ovviamente, come tutte le altre volte, come tutti gli altri prodotti, dobbiamo fidarci, non possiamo testarlo, però anticalcare sicuramente ottimo, anche se ultimamente io sto usando, come vi dico sempre, quello della Lidl, Eurospin e quant'altro. Questo ce l'avevo anche questo da un bel po' da finire. Siccome ho veramente tanti prodotti, perché poi magari non mi piacciono più e mi stufano e quindi inizio a provarne altri, oppure per la curiosità inizio a provarne altri, mi piacciono di più e rimango su quelli, e poi mi restano questi residui, quindi in questo periodo sto cercando di usarli tutti, di finirli tutti e di fare spazio. Mi ero dimenticata per la lavatrice anche queste, che sono le perle della Dexal, prese all'Eurospin. Questa è la profumazione pink e mi piacciono tantissimo. Ha davvero un buonissimo profumo e, come vi dissi quando le ho comprate, restano davvero sui vestiti, cioè lo sento tanto sui capi una volta asciutti, quando lo porto
è una profumazione che sento anche nel tempo mentre porto quel capo d'abbigliamento, insomma, quindi anche queste ve le straconsiglio e costano 3 euro, mi pare 3,99 €, una cosa del genere. Poi, allora, sempre come detersivi ho questo qua che è un detersivo per i piatti della DAT5, questo l'ho preso alla MD e mi piace da matti, cioè veramente mi piace tantissimo perché di solito prendevo il Dual Power che io però in giro non trovo mai, bisogna andare per forza, lo trovo solo da Tigotà mi pare, che però non ce l'ho proprio vicinissimo e comunque più che altro ci dovrei andare apposta, invece all'MD comunque vado a fare la spesa e quant'altro e quindi ho preso lui e è già tipo la seconda o terza, cioè ho già ricomprato un'altra confezione che sta finendo e ne ho presa anche una terza, in realtà l'ho preso anche un altro uguale dell'Eurospin ma lo devo ancora provare. Questo mi piace tantissimo, lascia le mani, cioè lo vedo veramente delicato anche sulle mani, lo adoro perché ha questo insomma dispenser, quindi è comodo anche da applicare, da usare e pulisce bene e c'ha un profumo che ve lo dico a fare. Bagno schiuma, cerco di velocizzarmi se no viene un video enorme. Allora ho terminato questo che vi avevo nominato anche nell'altro video dei prodotti finiti. Questo qui è il Palmolive alla vaniglia e l'altra volta vi ho fatto vedere quello al cocco buonissimo, questa alla vaniglia e mi è piaciuto tantissimo anche questo. Super vaniglioso, è proprio per una coccola, perché mentre siete in doccia viene questo profumo pazzesco che resta comunque anche resta abbastanza anche sulla pelle. Mi aveva colpito tanto il packaging perché boh, non lo so, mi aveva colpito e comunque è buonissimo anche questo e tra l'altro sono 500 ml, quindi è anche abbastanza grande. Sempre come saponi ho finito questi qua della Sien sapone mani, sia questo qua al cocco, questo qui, sia quest'altro al melograno. Beh, mi sono piaciuti tantissimo, non so dirvi se sono fissi insomma alla Lidl o se erano in qualche promozione, però mi sono piaciuti tantissimo, cioè costano comunque poco e hanno un profumo buonissimo. Quello che mi ha colpito, vabbè, il cocco sapete che mi piace, cioè lo amo come profumazione, ma mi è piaciuto un sacco questo al melograno, veramente ha un profumo e tra l'altro io questi qua li tenevo in cucina, quindi quando avete magari le mani con odori forti perché avete cucinato e quant'altro, questo eliminava tutto, mi sono piaciuti un sacco. Poi, ultima cosa come detergente mi ero dimenticata di farvelo vedere, è questa che ho terminato, che è la polvere della Warwerk. Praticamente questa viene data insieme a tutti gli accessori quando comprate la folletta e quant'altro, si chiama Lavenia. In realtà è strutturata per la cura dei materassi, quindi per pulire i materassi. Io oltre ai materassi ci ho sempre pulito anche il divano, va utilizzata praticamente con l'apposita spazzola della Warwerk, anche se in realtà io penso che se voi la mettete sul divano, la spargete con una semplice spazzola e poi l'aspirate, più o meno, cioè va bene lo stesso. E mi è sempre piaciuto un sacco perché lascia veramente tutto super profumato. Praticamente sono dei granuli che se per esempio li schiacciate con le dita diventano tipo liquidi quindi passandoli vanno proprio ad agire non bagnano divano, materasso o quant'altro, però vanno proprio ad agire, diventano appena umidi, non so come dirvi, e lasciano un profumo pazzesco e vedete proprio il divano pulito, cioè divano, materasso, io ho visto delle micro macchioline insomma che con queste sono venuta via, quindi sicuramente devo trovare, insomma devo ricomprarlo, devo vedere dove, tra l'altro devo ricomprare anche i sacchi sempre della folletta e quindi niente, sicuramente la ricomprerò perché mi piace tanto. Ultimissima cosa e poi abbiamo finito, riguarda il make up. Ho terminato la mia cipria che uso veramente ormai da tantissimo tempo ed è questa qua, Like a Doll della Pupa. Questa precisamente è la numero 02, ok, e mi piace tantissimo. Allora, la confezione dentro ha qua uno specchio che non vi faccio vedere perché vi acceco, ha qua la spugnettina che io in realtà non uso mai perché uso col pennello, e questa appunto è la scatolina insomma della cipria. Io mi ci trovo benissimo, cioè mi dura veramente tanto, rende subito opaca la pelle, toglie quell'effetto lucido, va a fissare il make up, insomma io mi ci sono sempre trovata benissimo, continuo a ricomprarla ormai veramente da anni, infatti l'ho già ricomprata perché guai stare senza, e quindi niente, anche questa ve la posso consigliare ad occhi chiusi. E niente, questi erano tutti i prodotti
cos'è che stavo a fare, non si sa. Questi erano tutti i prodotti finiti, fatemi sapere giù nei commenti se li conoscete, se insomma li avete mai provati, se avete qualcos'altro da consigliarmi come al solito. Io vi ringrazio tantissimo per aver visto questo video, per avermi fatto compagnia in questa giornata anche oggi stranamente grigia, buia e piovosa, e niente, vi aspetto al prossimo video e vi mando un bacione, ciao!